compito con una vita profondamente segnata dalla sofferenza fisica e morale. Noi ti preghiamo. Padre della vita, con la nostra preghiera. Per quanti sono morti nella solitudine e nell'abbandono, e per tutte le vittime delle guerre e della violenza, noi ti preghiamo. Padre della vita, con la nostra preghiera. Per coloro che ci hanno fatto del bene, e per tutte quelle persone che non abbiamo amato abbastanza in questa vita, noi ti preghiamo. Padre della vita, amore della nostra vita. Per tutti i nostri familiari, amici e conoscenti defunti, che hanno condiviso con noi un tratto di strada su questa terra, e per coloro dei quali più nessuno si ricorda, noi ti preghiamo. Padre della vita, amore della nostra vita. Per noi, che siamo pellegrini nel tempo e che viviamo nella beata speranza di ristabilire un giorno in pienezza tutti gli affetti umani ora feriti dalla morte, noi ti preghiamo. Padre della vita, amore della nostra preghiera. Per tutti i nostri cari defunti di Stefanaconi, perché possono veramente godere la beatitudine eterna, noi ti preghiamo. Padre della vita, amore della nostra preghiera. Signore Dio, tu non ci hai creati per la morte, ma per la vita, e fondi la tua infinita misericordia su tutti i nostri defunti e guida i nostri passi verso la vita piena nel tuo regno, dove ogni lacrima sarà asciugata e non vi sarà più la morte, né lutto, né lamento, né affanno. Per Cristo il nostro Signore. Fratelli e sorelle, perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito a Dio, Padre onnipotente. Dio onnipotente, che nell'acqua del battesimo hai rigenerato i nostri fratelli defunti, per questo sacrificio di riconciliazione che la Chiesa ti offre, lava le loro colpe nel sangue del Cristo e ricevi tra le braccia della tua misericordia, per Cristo nostro Signore. Signore, sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. E cosa buona e giusta. È veramente cosa buona e giusta nostro dovere, fonte di salvezza,
grazie sempre in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio onnipotente ed eterno. In Cristo, tuo Figlio, nostro Salvatore, rifugia a noi la speranza della beata risurrezione. E se ci rattrista la certezza di dover morire, consola la promessa dell'immortalità futura. Ai tuoi fedeli, o Signore, la vita non è tolta, ma trasformata. E mentre si distrugge la dimora di questo esilio terreno, viene preparata un'abitazione eterna nel cielo. Per questo mistero di salvezza, uniti agli angeli e ai santi, cantiamo senza fine l'inno della tua lode. Santo, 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 il Signore è Dio dell'universo, il cielo e la terra sono pieni della tua gloria. Osanna, osanna, osanna nell'alto dei cieli. Osanna, osanna, osanna nell'alto dei cieli. Benedetto colui che viene nel nome del Signore. Padre veramente santo, fonte di ogni santità, santifica questi doni con l'effusione del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue di Gesù Cristo nostro Signore. Egli, offrendosi liberamente alla tua passione, prese il pane e rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Dopo la cena, modo prese il calice e rese grazie e lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate presto in memoria di me. Mistero della fede. Annunciamo la tua morte, Signore. Proclamiamo la tua resurrezione. Nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza. E ti rendiamo grazie per averci ammesso alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra e qui convocata nel giorno in cui il Cristo ha vinto la morte e ci ha resi partecipi della sua vita immortale.
Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Luigi e tutto l'ordine sacerdotale. Ricordati di tutti i nostri cari fratelli che sono addormentati nella speranza della risurrezione. Di tutti i defunti che affidiamo alla tua clemenza, mettili a godere la luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver fatta la vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, con San Giuseppe tuo sposo, con gli apostoli e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo, tuo figlio, canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre onnipotente nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Obbedienza alla parola del Salvatore, formate al suo divino insegnamento, possiamo dire: Padre nostro che sei nei cieli, concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che ha detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vive e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. Scambiamoci un segno di pace. Alla cena del Signore, ecco l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo. Oh, Signore,